Disposti a tutto, amici a quattro zampe e padroni che oggi hanno manifestato a Muggia per salvare il Fidolido. Fra tre giorni, infatti, l'associazione Crescere Insieme, che da anni gestisce questa spiaggia per i quattro zampe, deve restituire le chiavi e chiudere la gestione. Alla fine però, nonostante le proteste dei frequentatori, Fidolido ha chiuso i battenti a causa delle multe più volte contestate, tra cui quella dovuta alla posa dei prefabbricati per il bar. A quasi un anno di distanza siamo tornati sul posto, su segnalazione dei tanti amanti dei quattro zampe. Ed ecco la situazione attuale, una giungla di erbacce, erba altissima, rifiuti e anche dei depositi di scarti di cantiere totalmente illegali. Questa è la situazione dopo un anno, c'è pure un cartello di divieto di transito, causa preparazione cantieri per il recupero e la rivalutazione di area demaniale da adibire a parco pubblico come da delibera comunale. Peccato che sia passato un anno, non sia cambiato nulla e naturalmente alle porte della stagione balneare le polemiche dei possessori, degli amanti dei cani, non mancano. È un casino, guarda, è un casino. Io ho il cane da 5 mesi, però ho un'amica che ha combattuto tantissimo l'altro anno e non è riuscita a far niente. Appunto, adesso che quelli Fidolido che ha messo a posto, adesso la chiudi. Però è pericoloso, perché se qualcuno, non è il mio caso, ha il cane che è cattivo, ci si ritrova a degli incontri fra cani che non è piacevole. Quindi servono degli spazi. Servono degli spazi anche tutelati i padroni che tengono i cani. Normale, siamo in Italia, purtroppo. Una situazione di totale abbandono che quanti frequentavano Fidolido non possono concepire, perché pur forse non nel totale rispetto delle regole, quell'area, finché veniva utilizzata giornalmente, aveva uno scopo e veniva mantenuta in modo decoroso. Ora non fa altro che aumentare il numero delle incompiute della provincia e delle brutture della costa muggesana. Sperando in una pronta risposta sul progetto di valorizzazione, attendiamo con fiducia.